si avesse fatta nata, quella che hai fatto a me, stomma t'avesse accesa, e vuoi sapere perché? Perché in coppa a sta terra, femmina come a te, non c'è una stava nomma, onesta come a me. Femmina, tu sei una mala femmina, chi sto che fatte chiagnere, lacrime infamità, chi sto che fatte chiagnere, lacrime infamità, femmina, tu sei pezzi in avi. È impressionante vedere come nella nostra lingua alcuni termini che al maschile hanno il loro legittimo significato, se declinati al femminile, assumono improvvisamente un altro senso, cambiano radicalmente, diventano un luogo comune, un po' equivoco, che poi, a guardar bene, è sempre lo stesso, ovvero un lieve ammiccamento verso la prostituzione. Vi faccio degli esempi. Un cortigiano, un uomo che vive a corte, una cortigiana, una mignotta, un massaggiatore, un cinesiterapista, una massaggiatrice, una mignotta. Un uomo di strada, un uomo del popolo, una donna di strada, una mignotta, un uomo disponibile, un uomo gentile e premuroso, una donna disponibile, una mignotta. Un uomo allegro, un buon tempone. Una donna allegra, una mignotta. Un gatto morto, un felino deceduto. Una gatta morta, una mignotta. Non voglio fare la donna che si lamenta e che recrimina, però anche nel lessico noi donne un po' discriminate lo siamo. Quel filino di discriminazione l'avverto, magari sono io, ma lo avverto. Per fortuna sono solo tanto parole. Se davvero le parole fossero la traduzione dei pensieri, un giorno potremmo sentire affermazioni che hanno dell'incredibile, frasi offensive e senza senso come queste. Brava, sei una donna con le palle. Chissà che ha fatto quella per lavorare. Anche lei però, se va in giro vestita così, dovresti essere contenta se ti guardano. Lascia stare, sono cose da maschi. Te la sei cercata. Per fortuna sono soltanto parole ed è un sollievo sapere che tutto questo finora da noi non è mai accaduto. Femmina, tu sei becce una vipera, m'indussa cade l'anima, non posso più campare, m'indussa cade l'anima, non posso più campare. Femmina, si dolce con mio zucchero, però sta faccia d'angelo ti serve per ingannare.
femmina, tu sei la più bella femmina, ti voglio bene e t'odio, non ti posso scordare.